Suè, dopo, viva la Maria! Frate io ti giuro fai un tiro di tanto, ti apri il cervello, te lo dico io, zio porco. Ascolta, sta per alzare questa cosa di rassismi, capisci? Questa nuova generazione sta girando, ha toccato la parte del rassismo e sta per alzare. Io da oggi non voglio vedere nessuno che litiga con uno quando scrivo il negro di merda. Lasciali stare, fai la differenza per fargli capire che sono ignoranti, capisci? Lasciali, perché se uno fa il rassismo contro di te, se non ti dà a mangiare, cazzo te ne frega. Importanza che vivi, fai la differenza per fargli capire che sei avanti. Ma la cosa che mi dà più fastidio è che cercano di mancare di rispetto all'Africa, vecchio. La mamma Africa merita rispetto, tutti voi dovete laccare i piedi all'Africa. Sa perché? Perché tutto arriva dall'Africa. Oro, diamanti, quella cosa che fa funzionare tutti i telefoni, tutti i computer, in tutta Europa. Si prende da Gabon, a bua Gabon, in Europa. Hai capito? Qualcuno lì va a scrivere tutta l'Africa in Italia. Se tu credi veramente che moltissimi africani che sono in Italia profughi, sono irregolari, che in loro paese non c'è veramente la guerra, vai là, sistemi le cose e li mandi via. Non cercare di fare le cose confusionando le persone, cercando di mettere gli africani contro gli italiani. Ma anche perché lui stesso non gli frega un cazzo. Hai capito? Però cerca di entrare nella mente, perché è proprio quello che vuole la gente. E la gente non gli frega un cazzo di lui, ma la gente così ignorante di sua, che non vuole i neri. Quindi sopporta. Perché una volta che lui diventa governo, ministro, quello che vuole, non gli frega un cazzo della gente. Ma la gente lo sa, perché loro hanno sempre rubato, ma hanno sempre dato da mangiare. Ma stavolta rubano, ma non danno niente da mangiare. Eh, hai capito il discorso? Ma non mancare di rispetto all'Africa. Stai nel tuo, perché nel vostro sistema, non esiste un straniero, un profugo nel vostro sistema. Sistema italiano. E' gli italiani che fanno la sistema. Quindi se non ti va bene, cambiate la sistema. Non mancare di rispetto all'Africa. Ma non vedi quanti energie hanno questi africani, quando si parla di divertimento. Faccio solo un video meschiando italiano con l'africano. E moltissimi si ammazzano di risate. Ma ridere fa bene, come la droga fa bene agli altri. Paragate di ridere fa bene. Non mancare di rispetto all'Africa, non fa mi cazzare qua. Trini se non arrivo. Paragate di ridere fa bene.